Cari amici del Bruco, per noi autori di questi video è un anniversario particolarmente importante. Il 10 marzo 1775, prima domenica di Quaresima ambrosiana, esattamente 250 anni fa, faceva il suo ingresso come parroco di San Zeno di Olgiate Molgovan, nella Brianza lecchese, Don Ambrogio Sovico, nativo della parrocchia di San Tommaso in Terramara, a Milano. Come scrisse Don Giovanni d'Ozio, viceprefetto della Biblioteca Ambrosiana, Don Ambrogio Sovico nacque nel 1739 da nobile famiglia, di cui fu l'ultimo rampollo, come appare nell'albero gentilizio di quella famiglia. Così scrisse di sé il Sovico. Nel 10 marzo suddetto anno morì alla città per cominciare a vivere alla campagna. Correva nel suddetto giorno il primo venerdì di quadragesima, onde stimai di qui portarmi senza strepito alcuno, rinunciando a tutte le graziosità che si volevano usare da signori parrocchiani per appunto custodire la santità di tal giorno e da principio all'ufficio parrocchiale. Ma chi era Don Ambrogio Sovico e perché è di fondamentale importanza per noi? Così scrisse Don Carlo Riva di Mondonico, suo amico ed esecutore testamentario. Ambrogio Sovico, il cui nome suonerà sempre dolce e venerato, fu uomo dotto ed accorto. Trovato l'archivio parrocchiale in qualche bisogno, si occupò a rimediarvi ed a consultare e conoscere i documenti, dei quali fece note e transunti. Amatore delle vecchie notizie, si pose con molte indagini a raccogliere specialmente dai più vecchi parrocchiani e vicini tutto ciò che risguardava le famiglie più notevoli del sito e le vecchie tradizioni, sui quali argomenti scrisse assai, ma sgraziatamente gran parte dei suoi scritti per invidia si fecero perdere. Come avete ascoltato, pur con notevoli perdite tra i suoi scritti, il registro completo dell'archivio parrocchiale da lui compilato è giunto fino ai nostri giorni e fu proprio grazie a questo documento che noi del Bruco muovemmo i nostri primi timidi passi nella storia del territorio nel lontano 1992, iniziando con il completo riordino dell'archivio parrocchiale grazie all'interessamento dell'attuale parroco Don Giancarlo Cereda. Davvero per noi il nome Sovico suona sempre dolce e venerato.